preparano ad accogliere il boom di turisti e pendolari nelle spiagge. A Jesolo controlli rafforzati su piazze, strade e arenili con 200 agenti impegnati. In arrivo nuove telecamere di videosorveglianza. Ruba merce al supermercato per quasi 100 euro e aggredisce il titolare del negozio che tentava di fermarlo. In manette un 57enne italiano arrestato dai carabinieri di Cavallino Treporti. Ancora una truffa del finto carabiniere accaduta a Mestre. La prontezza degli agenti della polizia locale ha permesso di rintracciare il truffatore. Era a bordo del treno con il quale stava scappando. Una casa confiscata alla mafia diventa bene del comune di San Donà di Piave a disposizione della Guardia di Finanza a partire dall'autunno, soddisfazione del sindaco Alberto Teso. Migliaia di euro di multe e centinaia di oggetti sequestrati dalla polizia locale durante l'ultimo giro di controlli ai banchetti di Souvenir a Venezia. Questa volta le verifiche hanno riguardato i banchetti in Salizzada, a San Pio X ai piedi del Ponte di Rialto. È stata trovata in condizioni critiche agli alberoni e curata dai biologi al Museo di Storia Naturale di Venezia. Ora è tornata in mare, si chiama Macondina ed è una tartaruga caretta di circa 2 anni. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione veneziana dei nostri telegiornali. Pochi giorni a Ferragosto dunque di litorali del veneziano si preparano ad accogliere il boom di turisti e pendolari nelle spiagge. A Jesolo controlli rafforzati su piazze, strade e arenili con 200 agenti impiegati. In arrivo nuove telecamere di videosorveglianza. A Jesolo ci sono oltre 200 persone, agenti delle varie forze dell'ordine, fra personale ordinario e personale di rinforzo estivo, quindi un numero che garantisce una grande presenza in città e quindi la vigilanza sia di giorno che di notte. 75 agenti di polizia locale, turni che coprono quasi tutte le 24 ore della giornata. Si entra nel vivo dell'estate jesolana e l'amministrazione mette in campo tutti gli strumenti necessari per garantire la sicurezza. Ci occupiamo ovviamente di sicurezza urbana in primis e in previsione di Ferragosto concentreremo la nostra attenzione, i nostri sforzi da un lato sulla sicurezza stradale, quindi ci saranno dei servizi mirati in funzione antistrage che portiamo già avanti durante l'estate, soprattutto la domenica all'alba, ma ovviamente nei giorni clou andremo a concentrare. Ci saranno dei servizi di vigilanza ad hoc nelle zone più calde, quindi pensiamo a Piazza Mazzini, a alcuni altri punti del litorale. Abbiamo 3 unità cinofile che saranno tutte a vario titolo in servizio nei prossimi giorni. Continuiamo la vigilanza sulla spiaggia. Controlli contro il commercio abusivo, ma anche per il divieto di fumo in spiaggia. La novità del 2026 negli arenili e tra gli ombrelloni ha colto più di qualcuno di sorpresa, con numerose multe erogate nel corso della stagione. Forze dell'ordine anche nelle piazze per evitare la movida molesta e i maranza. C'è un controllo continuo perché non possiamo mai abbassare la guardia. In questo c'è anche l'attenzione del prefetto che anche nei giorni scorsi ha garantito sulle spiagge soprattutto la massima attenzione, quindi affrontiamo Ferragosto con il più ampio ottimismo. 200.000 le presenze nella città balneare in questo momento, con qualche turista ancora in arrivo, soprattutto pendolari dalle province vicine. Intanto l'amministrazione investe sulla videosorveglianza, ha approvato il progetto di fattibilità per l'estensione della rete di occhi elettronici, 28 quelle che si aggiungeranno oltre alle 64 già presenti, un investimento da 500.000 euro. Queste telecamere copriranno tutto il territorio, quindi sia le frazioni che alcuni centri residenziali del centro storico e poi alcuni punti caldi del Lido, come ad esempio Piazza Trento, Piazza Aurora, alcune piazze centrali, tutto integrato in un sistema che abbiamo aggiornato un anno fa, che prevede anche l'intelligenza artificiale in un sistema di videoanalisi che ci permette a posteriori di ricercare le immagini sostanzialmente in tempo reale, quindi avere una capacità di repressione molto elevata. Ovviamente tutte queste sono cose che si integrano con altri sforzi, come ad esempio il taser, le bodycam, l'investimento nei mezzi della polizia locale, il tutto per innalzare il più possibile il tasso di sicurezza di Jesolo. Ed è stato arrestato a Bibione un uomo di 55 anni milanese accusato di aver avvicinato e fotografato bambini e adolescenti in spiaggia. L'episodio è avvenuto lunedì dopo che da alcuni giorni il comportamento dell'uomo aveva attirato l'attenzione di bagnanti e assistenti alla sicurezza. I bagnini di Bibione Spiaggia lo hanno allontanato dalla folla e consegnato agli agenti della polizia locale del distretto Veneto Est intervenuti poco dopo. Durante gli accertamenti sul suo telefono sarebbero state
state trovate oltre 3.000 immagini, alcune delle quali raffigurerebbero minori in costumi e parti intime. Il dispositivo è stato sequestrato. Il 55enne si trova ora nel carcere di Pordenone a disposizione dell'autorità giudiziaria. La procura sta proseguendo le indagini anche per verificare eventuali altri episodi e perquisizioni sui dispositivi digitali dell'uomo. E restiamo sul litorale. Ruba al supermercato merce per quasi 100 euro ed aggredisce il titolare del negozio che tentava di fermarlo. In manette un 57enne italiano arrestato dai carabinieri di Cavallino Treporti con addosso ancora la refurtiva. Ha rubato merce per quasi 100 euro, superato una colluttazione col titolare del negozio che l'aveva inseguito fino al parcheggio, per essere infine costretto ad interrompere la fuga davanti ad una gazzella dei carabinieri che l'hanno arrestato con l'accusa di rapina impropria. In manette è finito un 57enne italiano che si era presentato in tarda serata alla cassa di un supermercato di Cavallino Treporti pagando regolarmente alcuni articoli. Non tutti evidentemente, visto che altri, tenuti nascosti addosso, hanno implacabilmente fatto suonare l'allarme antitaccheggio. Da qui la fuga repentina del 57enne, interrotta momentaneamente dal titolare del supermercato, da cui si è liberato aggredendolo nel parcheggio del negozio fino all'arrivo dei carabinieri. La refurtiva, del valore complessivo di 90 euro, è stata restituita al negozio, mentre il 57enne è stato messo agli arresti domiciliari a disposizione dell'autorità giudiziaria. Ancora una truffa del finto carabiniere, questa volta a Mestre. La prontezza degli agenti della polizia locale ha permesso di rintracciare il truffatore. Era a bordo di un treno con il quale stava scappando dopo aver estorto con l'inganno dei gioielli ad una novantenne. L'hanno preso in treno, bloccato dalla Polfer di Bologna, quando probabilmente pensava che il colpo ai danni di una coppia di anziani di Mestre, di cui aveva ancora addosso la refurtiva, fosse oramai andato a segno. Poco prima, con la truffa del finto carabiniere, era riuscito ad entrare nell'appartamento di una novantenne e farsi consegnare tutti i gioielli e i preziosi custoditi in casa. I fatti risalgono al pomeriggio del 3 agosto. In piazza Ferretto, una pattuglia della polizia locale è avvicinata da un anziano in forte stato di agitazione. Aveva appena ricevuto una telefonata al fisso di casa da un sedicente carabiniere che gli intimava di recarsi immediatamente alla stazione dei carabinieri di via Palazzo, peraltro inesistente, perché la sua carta d'identità era stata clonata e utilizzata per una rapina ad una gioielleria di Treviso. Il racconto è risultato così sospetto agli agenti da convincerli ad accompagnare a casa l'anziano, dove la compagna novantenne riferiva che pochi minuti dopo che il marito era uscito di casa si era presentato alla loro porta un sedicente carabiniere con il compito di prelevare e sottoporre ad esami e verifiche tutti i gioielli e i preziosi custoditi nell'immobile, al fine di accertare se fossero provento di furto. Gli spostamenti del finto carabiniere assieme a una donna sono stati ricostruiti grazie al servizio radiotaxi di Mestre, fino alla stazione e quindi fino al fermo dell'uomo a bordo di un treno. Una casa confiscata alla mafia diventa bene del comune di San Donà di Piave a disposizione della Guardia di Finanza a partire dall'autunno. Soddisfazione dal sindaco Alberto Teso. Nel comune ormai sono una decina. Abbiamo consentito alla Guardia di Finanza di disporre di uno spazio per i militari in centro città. Abbiamo liberato conseguentemente degli spazi dentro in caserma in piazza Rizzo in modo che possano arrivare altri agenti della Guardia di Finanza e questo aiuterà anche il fronte della tutela dell'ordine pubblico. È una casa in corso Trentini, il bene immobile confiscato alla mafia è diventato alloggio per la Guardia di Finanza. La casa è stata trasferita alcuni anni fa al patrimonio culturale del comune dall'Agenzia Nazionale per l'Amministrazione e la Destinazione dei Beni Confiscati alla Criminalità Organizzata. Un immobile lasciato dai criminali in pessime condizioni e di cui il comune di San Donà si è occupato di curare la sistemazione. Un bene sottratto alla criminalità organizzata viene ridato alla collettività per un utilizzo pubblico veramente il senso contrario di quello che il bene prima era. L'alloggio sarà abitabile a partire dall'autunno. Ad oggi sono 10 i beni confiscati alla criminalità organizzata a San Donà. 2 sono appartamenti che assieme all'ULS abbiamo ristrutturato per darli a soggetti con invalidità fisiche e psicofisiche per un progetto di vita indipendente. Abbiamo attrezzato degli uffici e degli altri spazi dati in comodato ad associazioni che operano sul territorio.
Migliaia di euro di multe e centinaia di oggetti sequestrati dalla polizia locale durante l'ultimo giro di controlli ai banchetti di souvenir a Venezia, e questa volta le verifiche hanno riguardato i banchetti in Salizzada Pio X, proprio ai piedi del ponte di Rialto. È stata un'ampia operazione di controllo sul commercio in area pubblica, quella della polizia locale, ai banchetti di souvenir in Salizzada San Pio X, nella zona del ponte di Rialto. Una ispezione capillare che si è conclusa con il sequestro di oltre 1100 souvenir irregolari e 6.000 euro di sanzioni ai venditori. Nel dettaglio circa 500 articoli, tra cui calamite, ventagli, portafogli, pupazzetti e marionette, sono stati sequestrati per mancato rispetto delle modalità espositive. Altri 650 perché senza indicazioni fondamentali per la commercializzazione, come denominazione merceologica, indicazione del paese d'origine, nome del produttore o importatore e segnalazione di eventuali materiali potenzialmente dannosi all'uomo o all'ambiente. Le violazioni riscontrate hanno inoltre portato a multe di un valore complessivo che si aggira attorno ai 6.000 euro. Ai banchetti sono state redatte anche 30 diffide ufficiali e per tutela del decoro pubblico sono stati tolti dalla vendita vari oggetti ritenuti offensivi della pubblica decenza e lesivi della sensibilità dei passanti. A Venezia, città, ma più in generale anche in tutta la provincia, continua a crescere il numero di appartamenti vuoti o non occupati da residenti, ma utilizzati per locazioni brevi o come seconda casa, un dato che stride, secondo la CGIL, con le difficoltà abitative di grosse fasce della popolazione. Assieme al lavoro, la casa rimane un'emergenza nella città metropolitana di Venezia, dove secondo i dati Istat ripresi dall'osservatorio Occhio continua a crescere l'espansione delle abitazioni vuote o occupate da persone non residenti. Dei quasi 150.000 appartamenti registrati in Comune di Venezia, più di 26.000 sono vuoti o non occupati da residenti perché seconde case o locazioni brevi. Nel cosiddetto centro storico e nel litorale queste case sono 20.000, oltre un terzo del patrimonio residenziale complessivo, con punte quasi del 40% a Venezia città. Il peso dello sfitto si attesta tra il 7 e il 7,5% in tutte le municipalità comunali dell'entroterra. Gli ultimi dati Istat confermano che le abitazioni non occupate aumentano in particolar modo nel litorale, ma lo stesso aumento registriamo anche nel Comune di Venezia. E questo ci dice chiaramente che quando addirittura si arriva a percentuali come quelle di San Michele al Tagliamento, l'82,58 non occupate, questi dati ci dicono che c'è una fortissima pressione di seconde case, ma soprattutto una fortissima pressione turistica. Secondo il segretario generale della CGIL di Venezia, Daniele Giordano, questo quadro chiede delle soluzioni straordinarie e urgenti alle istituzioni, chiede alla politica che venga data priorità alla casa. Serve una regia unica tra comune, ATER, regione, università, ULS, IPAV, grandi istituzioni pubbliche, perché così si può dare una vera risposta a un'emergenza che sembra davvero senza fine. I canoni elevati, la maggiore e costante redditività delle locazioni turistiche rendono sempre più difficile, quasi impossibile, trovare un'occupazione stabile e accessibile. E questo ovviamente incide anche sul mercato del lavoro, perché servizi pubblici fondamentali come servizio sanitario, servizi educativi, pensiamo a tutte le funzioni centralizzate dello Stato, questi lavoratori non riescono più a trovare una casa nel territorio in cui lavorano, in particolar modo nella Venezia insulare. La notte dell'eclisse di sole, stasera tutti con gli occhi al cielo, con gli obbligatori occhialini per non danneggiare la vista. Tra poco arriva lo spettacolo delle eclissi di sole e poi quello delle stelle cadenti. Abbiamo sentito gli iesolani, turisti e residenti. Stelle cadenti e eclissi, la guardi da qualche parte? Qua in spiaggia, siamo un gruppo di 6 persone, rimarremo qua a mangiare e in qualche modo la vediamo, insomma, nei limiti. Sì, abbiamo... Solo lei. Solo lei. Io ho un paio di occhialini. Sinceramente no. No, perché torniamo a casa, il lavoro chiama e non possiamo fermarci. Penso dopo allenamento con lei forse. Dove? Qua? No, penso là da noi a Saghereda, Chiarano. Guarderemo in macchina? Tornando da qua, abitiamo a Cittadella. Dipende, se c'è bel tempo lo vediamo, se no. A stelle cadenti non so, ci serve andare
in sabbia là, come si dice, in Sahara, a vedere meglio le cose là. Le eclissi no, non siamo organizzati, le stelle cadenti sì, perché di fatto comunque è sempre una magia, no? Si esprimono desideri e tante volte secondo me poi si avverano. L'importante è crederci, quindi le guarderemo naso all'insù sperando di vederne. Tanta felicità e spensieratezza. No, la pace mia. Prima quella. Ed ora parliamo di un'iniziativa dell'ULSS 1 di Belluno che è arrivata anche sulla costa veneziana. È un camper per intercettare i comportamenti a rischio là dove nascono, nelle feste, nei concerti, nei luoghi della movida. Si chiama Fuori Posto ed è il progetto del Dipartimento delle Dipendenze dell'ULSS 1 Dolomiti, che dopo il litorale iesolano e la presenza alla Festa del Pesce di Caorle torna sulle Dolomiti a presidiare il bellunese. Non aspettare che il problema arrivi al SERD, andare incontro alle persone nei loro luoghi di divertimento. È questa la filosofia di Fuori Posto, il programma di prevenzione selettiva dell'ULSS 1 realizzato attraverso un'unità mobile attrezzata per prevenzione e riduzione del danno in rete con il coordinamento regionale Safe Night. Nel 2025 il progetto ha raggiunto oltre 1.500 persone, il 36% delle quali aveva al massimo 20 anni. Alla base il tema cruciale dell'isolamento fisico e comunicativo. Uno dei dati che ci preoccupa un pochino, che riguarda non soltanto l'età adulta ma anche i giovani, è che l'utilizzo dell'alcol sia appropriato secondo loro per migliorare la loro relazione. Ecco, questo è un problema. Una persona su 2 tra gli intervistati considera il proprio consumo di alcol nella media rispetto ai coetanei e questo, spiegano dall'ULSS, va letto dentro una realtà bellunese caratterizzata storicamente da livelli elevatissimi di consumo. Ma c'è un altro campanello d'allarme. Tra gli adolescenti bellunesi la buffata di alcol del fine settimana presenta caratteristiche diverse rispetto al dato nazionale. Non emergono differenze di genere e, secondo l'elaborazione presentata dall'ULSS, le ragazze bellunesi arrivano a ubriacarsi il doppio delle coetanee italiane e 4 volte più delle loro mamme. Il dato sulla prevenzione però apre anche una prospettiva. La tesserina, la raccolta dati sono degli espedienti che magari allungano l'intervento, perché poi chiedi una serie di cose ai ragazzi che magari sono lì che vogliono a tutti i costi provare, però questo ti permette di avviare una relazione, di avviare un counseling vero e proprio. Nello stesso tempo ti permette anche di vedere com'è la realtà dei consumi, com'è la realtà del divertimento, quale tipo di nomadismo notturno c'è. Per il Dipartimento è quindi una pista di lavoro intervenire prima, informare, creare relazione e intercettare i comportamenti a rischio. In una provincia dove il consumo è elevatissimo ed è sempre stato elevato, oggi c'è una maggiore consapevolezza. I ragazzi si muovono nel territorio con attenzione maggiore alle regole, non smettono di bere naturalmente, ma lo fanno in maniera più consapevole. Nel calendario 2026 sono già numerosi gli appuntamenti, dalle sagre ai concerti, dai festival alle feste di paese, dal Pago a Comelico, da Feltre ad Agordo fino agli eventi di Belluno. Un camper, quindi un'equipe di professionisti in grado di stare in tutti i luoghi dove i giovani e meno giovani si ritrovano, per stare vicino a loro, per creare momenti di fiducia e far capire che i servizi ci sono. È stata trovata in condizioni critiche agli Alberoni e curata dai biologi del Museo di Storia Naturale di Venezia. Ora è tornata in mare, si chiama Macondina ed è una tartaruga caretta, potrebbe avere 1 o 2 anni. Abbiamo qui la giovane tartaruga marina Macondina, una caretta che è stata trovata al Lido di Venezia, nella zona degli Alberoni, qualche settimana fa, fortemente debilitata e coperta di balani. In questo caso è stata trasferita al centro di recupero ed è stata ripulita da questi balani dal nostro veterinario. Ora è nelle condizioni di poter tornare in mare. Sono animali molto piccoli, sono animali pelagici, quindi questi animali devono essere mollati al largo. Ci troviamo al centro Morosini, il centro di soggiorno Morosini del Comune di Venezia, dove da anni, grazie al progetto NECET, è stato allestito un centro di primo soccorso per le tartarughe marine. Questo perché non è raro trovare nell'Alto Adriatico degli esemplari di tartaruga marina, soprattutto della specie tartaruga comune caretta, che frequenta assiduamente il nostro mare.
che quello in sostanza che viene fatto in questo centro di primo soccorso delle tartarughe è cercare di curare l'animale se non ha problemi di galleggiamento, se non ha problemi di immersione. Sono tutte cose che vengono controllate prima di poter liberare l'animale il prima possibile. Essendo animali selvatici comunque vanno liberati il prima possibile. Noi cerchiamo sempre di sottolineare come l'importanza di segnalare questi animali sia appunto essenziale, perché sono specie protette e quindi sono tutelate dalla legge. Il numero giusto da chiamare se si vede un animale in difficoltà oppure anche libero, oppure addirittura in certi casi anche morto, è il numero della Guardia Costiera, che è il 1530. Ed era questo l'ultimo servizio da Venezia per questa sera. Io vi ringrazio per essere stati con noi, a tutti buon proseguimento su Antenna 3. Subito dopo la sigla, come sempre, l'appuntamento è con le previsioni del tempo del nostro meteo. Arrivederci, buona serata.